il fatto del turista è che vede oltre il turista va oltre ciò che sta sotto il naso vede il panorama vede la bellezza di questa terra la bellezza del mare non vede le siringhe avete visto le siringhe le siringhe siringhe drug drug si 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 drug drug one two three four five six seven it's full it's full meeting point of drug but it's beautiful anche il turista se tu al turista spieghi che cosa sta sotto i suoi occhi il turista dice non si fa va bene good luck good luck buona fortuna perché se stai a bar un poco di fortuna la devi pure avere non è che ti può andare tutto così c'è un posto per due sì ma riesce a darmi due di coca due di eroina due di chetamina solo coca zero solo coca zero in a no no senza no siccome abbiamo visto che qua giù invece è stato un bordello purtroppo non puliscono ma voi li vedete che vengono no no ben se vengono vengono di notte lo trovate io scopo stava bene ma noi se lavoriamo non è che non è che vi affacciate no da quel lato no è venuta la turista e faccio la foto al panorama gli ha detto guarda la fotografia anche giù ha detto che mi dà bacio quella ha guardato veramente giù e ha fatto la foto e che bella figura di merda